Risplendo nel profondo nero. Sola, luce tra tante, mille e mille che insieme non facciamo giorno. Un punto tra punti, senza nome, perché nessuno me lo ha dato. Stella mi chiamano. Ci chiamano tutte così. Pluff! Allora mi tuffo oltre il nero più nero e scendo là in fondo sulla terra. Lì verrò riconosciuta. Lì sapranno chi sono. Dai, dai! Vortice di vento! Vortice di cielo! Vortice di fuoco! Vortice di fumo! Atterrata in un torrente. Ah, e nel cielo, tra i mille punti luminosi, manca qualche cosa. E pluffete, io arrivata. Ah, mi stiracchio, mi stiracchio, mi... Le mie punte! Le mie sette punte! Sono tonda tra le tonde! Sono tonda tra i mille sassi di questo fiume! Sono sasso tra i sassi! La mia luce, le mie sette frecce! Tonda! Ma che forma è questa? I bambini sanno disegnare una stella. I bambini dipingono le stelle. Ma chi disegna un sasso sulla sua cartella? I sassi sono senza forma, senza direzione. E io dove vado? Dove scappo ora? Dove mi tuffo? Più in basso di così? Non sono un sasso! Non sono un sasso! No! Passa un pesce. Certo che sei un sasso. No, sono una stella. Chi? Una stella. Ah.
stella senza punte, una stella tutta tonda, una stella senza cielo. Sei una stella senza luce, una stella in un torrente. Tu sei un sasso, ti riconosco, un sasso bugiardo. Dammi una punta e ti farò vedere. Una punta perché? Perché inizierò a risplendere. E a me che me ne viene? Te ne viene una luce che illumina un po' questa notte oscura. Ma... Te ne viene una storia da raccontare. Un pesce con un balzo, una giravolta, una capriola lancia la sua pinna più bella alla piccola stella. E... magia! Una luce risplende vicino alla riva del fiume. Che ti dicevo, piccolo pesce? Grazie, grazie! Ma il pesce è già lontano a raccontare questa avventura. Qualcuno ascolta. È il vento che agita gli alberi e si infiltra tra le foglie dei cespugli. Olmi, platani, pini, mirti, ginepri si interrogano. Una piccola luce risplende nel fiume. Guardate! Luce, lucettina, lucciolina, lumina, lucetta. Ma che sarà? Una lucciola nella sua barchetta? No. Una candelina che galleggia? No. È una stella, ve lo assicuro. Una stella nel fiume, una stella con una sola punta. Mai vista, mai vista, mai vista. Dategli un'altra punta e farà più luce. Aspetta me, faccio io, dai qui, lasciami fare, ci penso io. L'ago di pino è troppo fino, la foglia del lontano è caduta nel pantano. Il mirto scaglia la sua e via! Che saetta come la punta della lancia di un indiano! Grazie amici, ora sono ancora più bella. Ma nessuno l'ascolta, tutti intenti a raccontarsi l'accaduto. Hai visto? È la mia! Ma no, la mia! L'ho lanciata da più lontano, l'ho lanciata da più vicino. Sono io l'arciere, sono io il sagittario.
una talpa spunta dalla terra. Oh, che confusione! Chi strilla? Chi urla? Notte agitata, notte stregata! Ehi, tu, tu! Dici a me? A te! A me? A te! Non mi vedi? Eh no, sono cieca! Allora non vedi la mia luce? Non so nemmeno che cosa sia la luce. Ah! Ah? Che c'è? Che ne so, mi hai chiamata! Aiutami! A far che? Io sono una stella Sono cieca, ma conosco il mondo. Le stelle stanno in cielo. Tu menti, sei un sasso. Non ricominciamo. Io non ricomincio, semmai comincio. E che cosa comincio se tu non... Io sono caduta, o meglio, mi sono tuffata. Da dove? Dal cielo. E perché? Perché non volevo più essere una tra le tante stelle. E ora chi sei? Un sasso. Come dici tu, tondo e con due punte luminose. Interessante. E questo ti rende felice? Molto triste. Mi spiace. E allora come posso aiutarti? Dammi una punta. Una che? Una punta. Per far cosa? Una luce. E a me che me ne viene? Non so nemmeno che cosa sia la luce. Non te ne viene niente, ma mi avrai reso felice. Vediamo che posso fare. Questo no, questo sì, questo forse, questo no, questo forse, questo sì. Piccola talpa, senza farsi notare, strappa un ago al porcospino che dorme beato e continua a dormire. Tante grazie, tre punte! La mia luce risplende nell'acqua del fiume. Ma la talpa se n'è già andata. Sotto, sotto e sempre più sottoterra, portando con sé questa strana storia. Una volpe, fulva e vispa. Attirata dalla luce, si ferma. E...
vista una cosa simile. Un sasso con una pinna, con una foglia, un ago di porcospino e fa pure luce. Qui c'è sotto qualche cosa. Per i complimenti, ma non ho tempo da perdere. E ti dirò che mi fai anche un po' paura. Non saprei. Orrore. Volpe furba, dall'occhio che brilla, dal canino che scintilla, bella sei, bellissima sei. Ma sei anche buona. Beh, ovvio. Dammi la coda, la tua coda. Tu sei matta! E per fare che cosa? La mia quarta punta. Sarò anche molto bella e molto buona, ma non sono stupida. Un pelo di un mio baffo basterà. E adesso non tormentarmi più. Grazie! Grazie, volpe! Bella e generosa! Abbastanza. Grazie! Ma la volpe se n'è già andata. Dopotutto, per lei non è stato un grande incontro. Grande gufo guarda tutto da un po' di ore. Tu gufo ti godi lo spettacolo, perché non mi aiuti? Nemmeno per sogno. Affari tuoi se ti sei buttata. Affari tuoi se ti sei frantumata. Affari tuoi se sei affranta. A me la tua luce dà perfino fastidio. Anzi, sai che ti dico? Mi giro per non vederti. E ruotando la testa, lascia cadere una piuma. Grazie! Sono cinque! Potrebbero anche bastare... No! Sette punte.
subito scendi a vedere. Che luce, diamine! È notte! Dal cielo. Esatto. Caspita, una cosa mai vista. Perchinci, e sei preziosa. Non so proprio in cielo. Certo, perbacco, in cielo non vali nulla, ma qui sulla terra. A quanto potrei venderti? Ma fatti vedere bene, mica sei tutta intera. No, mi mancano ancora due punte. Oh, allora prima di rapirti sarà meglio che ti aggiusti, così non posso mica venderti, cribbio. E vola a rubare la più lunga lancetta del grande orologio della piazza del paese. Grazie, grazie, amica. Ma che amica è amica, oh! Poi, a guardarti bene, te non sei mica ancora perfetta, eh? Oh, ci picchia, ti manca una punta. E io non ho tutto questo tempo da perdere. Il tempo è denaro, cara mia, e con te ne ho già perso abbastanza. Adios! Ciao e a non rivederci! L'erba si muove qualche cosa. È un vecchio bastone, un bastone da viandante. Ha visto il mondo, ha conosciuto tutto e tutti. Ciao! Piccola stella del cielo. Tu mi conosci? No, ti ho riconosciuta. E come hai fatto? Basta guardarti e amarti. Basta così poco? Ah, non basta una vita intera. Mi aiuteresti? Sono qui per questo. Perché? Sapevi che ero qui?
sapevo che qualcuno avrebbe avuto bisogno di me. Avrei bisogno della mia ultima punta. Me ne cercheresti una? Così potrò risplendere come un tempo. Sarò io la tua ultima punta. Ma non puoi. Moriresti dandomi tutto te stesso. Ti sbagli, mia cara. Vivrei con te e continuerei il mio viaggio, sempre più luminoso. Io sono un bastone, piccina mia. Un vecchio bastone senza più un uomo che si appoggi a me. Pensa alla fortuna che ho avuto oggi incontrandoti. Vivrò di nuovo. Sarò una stella di pinna, una stella di foglia, stella di ago, di baffo, piuma, una stella di lancetta e di bastone. Ma allora è questa la vita? In che senso? Vivere non vuol dire essere unici, essere riconosciuti. Riconosciuti? E da chi? Dalla gazza che ti vuole rapire? Dal gufo a cui dai fastidio? Dalla volpe per essere subito dimenticata. Dalla talpa che nemmeno ti vede. Dalle piante per diventare motivo del loro orgoglio. Dal pesce per essere solo un racconto, un'avventura. Forse da te che mi dai la vita. Ti sbagli, mia cara, ci stiamo dando la vita. Tu la dai a me e io la do a te, mia sette stella. Sette stella, sette stella. Non ho nome. Certo che hai un nome, amore mio. Devi solo aspettare che qualcuno ti chiami.